Il suo lavoro è un problema con i sudamericani. Hanno occupato la vecchia palazzina, sarà una settimana. Quelli ci sono cresciuti nella violenza. Non hanno paura di niente. Te vergaro è tu culpa. Ti metti a tutti in peligro perché non pensas, non pensas come palavrero Vito. Tu vuoi rubare la coca di Lorenzo? Da un magazzino sorvegliato di Rizzo? Non è come gli altri del blocco, Madi. Non sai quante volte mi ha salvato l'occura. Mi ha dato un calcio nelle pelle. Sei un verità? Non lo so. Sì. Tu zio qua è un merito di merda. Come facciamo questi cento capo che si è fatto fottere come un coglione? Ma cosa avete in testa? Quelli ammazzano per molto meno. Amore, abbiamo i soldi, abbiamo la coca, andiamo dove cazzo ci pare? Quando mai abbiamo potuto che ieri noi? Tu hai scelto di diventare l'escavo del tuo tio? Tu hai scelto di essere solo come un cane? Finalmente ho la possibilità di che ieri. Mi ha scelto voi due? 5 5 4 Quattro Abbiamo un barrio a nostri piedi. 3 Abbiamo una casa. 2 Tengo grandi plane per la misa. Zero. Tu stai perdendo il controllo? Confondi amici con nemici. Sei fuori di testa. Due settimane fa eravamo tre stronzi che si divertivano. Oggi ci sparano. E' la cosa più grande di noi. Benvenuti nella realtà.